Saluto a tutti, terzo giorno di campa qui in Piaggio Orientale e oggi siamo in comune di Lugo di Nazza e maridroa a Gian Pedro Pieri che fa auga di manghe e alimea in questa esplotazione o ridroemo subito. RCFM e campa qui. Allora, qui ci troviamo a comune di Lugo di Nazza, in Piaggio Orientale, luogo detto Pratello. Qui sono luoghi di famiglia in dove facciamo vacche vite di carne, e nel 2021 ho deciso di fare una piantazione da ugadi. A principio io ero in continente, ho fatto un po' di studio, ero armoriero, e quando sono rientrato in Corsica per ragione di un progetto di Abiera Chiara in Alera, in Jean-François Renucci. Ci ho lavorato 5 anni e poi un mese fa mi sono installato qui e ho provato di sviluppare appena sul dominio. Ho fatto una piantazione di manga, limea, augadi. L'anno che viene mi provato a fare appena di maraîchage. Per augadi quest'anno mi fatta la prima culiera. Abbiamo tre varietà, principalmente UAS. Una parte è stata venduta all'OPAC, un raggruppamento in Aleria, e un'altra parte è stata venduta qui a Lugale, in Gorsicasana, in Balagna, verso Portivecchio e tutta la Piaggio Orientale. Sul prodotto è quasi bio, però non ho mica passato l'agrément, mi sono mica dichiarato in bio, ma qui on utilizza mai glifosato, mai trattamenti foliari o qualche prodotti chimici. Donc qui provo veramente a fare un prodotto di qualità. Per ora a manga un prodotto chimico, è veramente una prova. Ha giovato bene le piante da Veles Malaga. I portogreffe sono portogreffe delle Isole Canarie, perché hanno una resistenza a tutto ciò che è freddo, anche purulento e altre malattie. Dunque a manga è una cultura che può essere appena più difficile, perché non resiste veramente mica al freddo, a zero, l'arbore muore. Ma è veramente una prova, e una prova a mettere in piazza giustamente questa nuova cultura in Corsica. La limea è un prodotto mica per ora, ma vende tutto giustamente al gruppamento di l'OPAC, e ad essere veramente un frutto per tutto ciò che è in giro a cioccolata o le confiseur, voilà, tutti i clienti che cercano veramente un prodotto di qualità, e la limea è ad essere in bio. Allora, per la bene mi piacerebbe assai a sviluppare prima a fare di laugadi. Mi piacerebbe aiutare appena ad altri giovani come me che hanno fatto la scelta di lavorare a terra. Dunque mi piacerebbe assai aiutare, da un po' di consigli, infine ciò che posso dare come consiglio. Non dico mica che so più intelligente che gli altri, ma un po' di conoscenze che ho, se posso trasmettere, sarebbe un bel affare. Mi piacerebbe assai di sviluppare di nuovo a fare di manghe, perché la manga consuma poco acqua, 30% di meno che una clementina, un clementinier per esempio. Di nuovo riesce a avere assai data donné, come si dice, a l'augado. È vero che l'augado soffre assai di certe rumori di radio a l'acqua, a ricerche che non siamo in traccia di va, a sidereni qui, in comparazione a clementino, oppure a certi agrumi. Abbiamo la stessa consumazione d'acqua. E domani da Lugo di Nazza ci manderemo in comune di Docchi, per un porcadio e baccadio che lavora con Asomoy e di Pedronto Battini che sarà con noi. A domani. RCFM e campa qui.